Cari gnoccheri siccome l'altra volta vi è piaciuto tantissimo il pezzo di Endigi Vi propongo anche quello nuovo che è appena uscito Nel caso vi lascio qui sotto il link della canzone del pezzo Che è davvero una bomba Dico senza, se vi piace il genere fateci un salto perché davvero merita Ciao a tutti gnoccheri, benvenuti in questo nuovo video Io sono Mushix e stiamo per entrare in partita ovviamente Io sono altamente speranzoso e infatti mando cuore alla gente va Ok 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 vediamo dove buttarci Qui, in questo punto quasi segreto Ovviamente ci buttiamo in picchiata Purtroppo ho dovuto riavviare la fotocamera E secondo me sto stronzo qua va nel nostro posto Volete vedere? Vai via! Vai via! Ok, tentando ogni giorno di fare sempre meno schifo Un bel pompone verde Oh no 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 Haha, handshot bitch Subito un'arma e una cassa E' così che si inizia Oh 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 Il lanciapuffi No vabbè il lanciarazzi Allora da quella parte qualcuno era andato Quindi facciamo comunque sia attenzione Fuscire d'assalto Oh oh, anche fucire d'assalto un po' migliore E infatti ce lo cambiamo subito Abbeveriamoci Allora che lascio? Lascio ovviamente questo fucire d'assalto qua Che non mi interessa E beviamo Bevi, bevi Bevi, bevi, bevi Bevi, bevi Bevi Tanto già lo so che da destra mi deve venire qualche stronzo Ok Ok No Per il momento ancora no Oh oh L'altro L'altro robot da bene Munizioni Questa cassa è stata luttata No Qui lì c'è una cassa E dentro sta la roba Andiamoci aggressive Dai Ok no Non è stata luttata Qui ci sta la cassa Sì Eccola qua Le munizioni Fondamentali Andiamoci da dentro con i pneumatici Ok Bevi, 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 bevi Mi era semblato di sentire qualcuno Ma forse era solo la mia immaginazione Buttiamo giù un po' di alberi appicconate Oh no Eccolo, eccolo, eccolo Dov'è, dov'è che non lo vedo più Eh Volevi Vabbè un po' l'abbiamo colpito Ma c'ha lo scudo Ma noi siamo all'interno della safe Quindi possiamo Eeeh Sì, vabbè Ti è piaciuto? Che cacchio di fight di merda Vanno subito a curarmi Anche se adesso abbiamo sicuramente Attirato un sacco di attenzione Cura, cura, cura Va bene, dai, va bene Bevi, bevi Ogni volta che bevamo facciamo così, dai E qui Il tipo che stava qui da che parte è andato Lì al camion di solito c'è anche un'altra cassa Vediamo se non l'hanno già presa Anche se probabilmente sì L'hanno già presa Comunque raga Noi ci proviamo Like Con divisione Il vero gnacchero Sempre e comunque No, non c'era manco la cassa proprio Vabbè Corriamo per la mappa Ale, ale E qui hanno già luttato Ale, ale Mi sta anche un po' laggando il gioco Ale, ale Ho poche munizioni E pochi materiali E così che farmiamo noi Ale, ale Il taglialegna Lo chiamavano il taglialegna Ok, manca uno Ale Fatto Ce ne sono Oh oh Ma lì sì Lì sì è Non mi piace stare così abbastanza lo scoperto Cavolo Non ho più munizioni Vabbè Li lascio combattere Anche perché non ho munizioni Oh no, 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 no No, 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 no No, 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 no Vai via Vai via Come lo combatto col fucile A pompa A pompa cacchio Houston potrei avere un grosso problema Sì sì, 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 spara Sì, sì, spara, spara Che così non mi senti E vabbè E vabbè Il cecchino non me lo piglio E vabbè Vabbè Quando uno è pirla è pirla Che ci volete fare? No Ho dimenticato il fucile d'assalto sopra Ma sono proprio una testa di cavolo Avevo lo scar Lo scar Il fucile d'assalto Mi ritrovo solo con un pop E un lanciaranzi Vabbè Ma come devo vincere? Micchia Quanti materiali abbiamo? Houston Ho un problema Devo fightare sempre Ehi Devo fightare ragazzi Per forza con Eccolo Mannaggia Affaitarlo Con il lanciarazzi Ragazzi Che poi Con quale Mira improbabile Quinta posizione Comunque Una top 10 Così è abbastanza improbabile Dai Bombardatemi Di consigli Qui sotto Perché come ben sapete Ho bisogno Vabbè Bisogna Allenarsi Allenarsi Perché Ho la mira Di un ossolo Piteco cieco Quindi Un po' di legname Qui Mitraglietta Da schifo Qui sotto Oggi Non c'è niente Non c'è la cassa Scudini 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 Anche Anche Fucile Questo qua Ci sta bene Boing E cassa Altro fucile D'assalto Vabbè Altre granate Ci stanno Dai Dov'è ora La safe Eeeh La peppa Ok che manca un minuto E passa Però è proprio lontana Oggi la safe Attuare una bella Cassa E niente E niente Ormai Qua Le gasse Non ce le vogliono Più mettere Sta arrivando La tormenta Cattiva Tometo Tometo Town C'è un fucile A cecchino E indovinate Faccio schifo Che con quello Dai uno fa Fa quel che può Stiamo incontrando Un'anima viva Eeeh Costruzioni Costruzioni Ostili Ecco Lì c'è qualcuno Per esempio E io c'ho E vabbè Too late Too late E' andato da quella parte Quindi forse sta scendendo Sta scendendo Minchia Scandisce le parole Muffix Oh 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 Chi è Chi è Chi è Da dove Eh però c'è uno dietro Purtroppo Metti la testa Metti la testa Eeeh Per quanto poco Vabbè Eccolo Chi è Aiaia E dai però Perché non mi posiziono Perché non me li posizioni Basta Ora rimetto il cappuccio E si fa sul serio Come no Piatto molto ricco Mi ci ficco So perché Ma c'ho voglia Di buttare giù Quest'albero Mi sarà sulle palle Manco qua Manco Gli dovo la cassa Ma sei proprio Uno strozzo Corri ragazzo Laggiù Corri Non c'è manco La cassa di là Vediamo se sta Almeno quella qua sopra Dai dai Almeno quella qua sopra sta Perché uno Tenta di costruire Ma se il gioco Non ti fa costruire A terra Non so manco io Per quale cacchio Di motivo C'è Perché c'è una cacchio Di coccinella A terra Capito Che se no Si rompe la zampettina Se ci costruisci sopra E dammelo Perché è tutto Bugato Mo stava qua Dove cacchio Eccolo Ma mi può prendere il cecchino Terzo incomodo Pino Vuoi avvisarmi Del cecchino Cacchio Apriamo la cassa Ok Fusce d'assalto Quello un po' migliore Mi piace di più Altra cassettina Fino a domattina Me la dai una patatina Quanto stai laggando Il covone manco esplode Il piccole è un coyote Giusto per fare rima Vado nelle case di prima Sperando che sia solo Mamma mia che merda Va bene dai va bene Dammi sto pompone Dai zio peppone Questo non è mica una pompa Ebbè il fucile a pompa Non fraintendiamoci Vogliamoci bene Lì non c'è la cassa sopra Ma forse c'è la cassa De Muniz Eccola lì Dove Cacchio E' la safe Ma sei proprio tutto scemo La maratona devo fare per arrivare E dai Ma è mai possibile Porca di una miseria Con quanto impreciso Eh che cacchio Senza webga molto tutto Vabbè fa niente Bevi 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 Dai forse bevi Non ti scordare Che ti devi Ubriagare Qua corri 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 Parco pacifico addirittura Proprio in mezzo alle palle Stiamo in mezzo alla via Con cosa Con quale arma eterna della vita Dopo che gli ho tolto Non so quanto E queste erano le piccole pillole di fail In pratica Bene le stronzate Sono le mie partite su Fortnite Magari ve le porto Magari vi piacciono Magari no Fatemelo sapere con un bel like Condivisione Tutto il resto Ma adesso vado a salutare Alcuni di quelli che hanno scritto correttamente L'hashtag E condivisione di ieri Anche perché devo muovermi Perché ho tipo registrato Per non so manco di quanto tempo Quindi Quindi Ciao Sebon33 Ciao Thomas Scotti E infine l'ultimo estratto E Daniele Dragon Di coscienza Ciao Se questo video vi piace Vi faccio un bel like Come su tutto Iscrivetevi al canale A questo dato Ma tanto altro ancora Vi siete anche Anche i miei preferiti Il link è qui sotto In descrizione Quindi ci vediamo magari In prossimo video Ciao